La prima è una bella La prima è una bella bellissima Spera che ci vanno bene Ma hai fatto una roba cari Ma vado a fare i tuoi servizi Gesù, dopo tanta devozione che aveva fatto una mano a una mano a una mano Il punto è forte che a neaschio testa e a chi è lo vede e a chi è lo vede e a chi è lo tristezza che non aveva scelto e a chi è lo vede Grazie. Grazie.